Sono le 9:15 quando il corteo, partito dalla stazione ferroviaria di Treviso, arriva in Piazza dei Signori. La manifestazione sembra svolgersi nella tranquillità più assoluta quando un gruppetto di giovani del coordinamento studentesco decide di provare a guidare la testa del lungo serpentone. Bloccati dai dirigenti della CGIL, i disobbedienti si sono sistemati nella retrovia fino a Piazza dei Signori per poi dileguarsi. È stato allora, quando i responsabili sindacali hanno preso la parola, che alcuni dei ragazzi hanno cominciato a lanciare uova contro la vetrata della banca. Qualcuno di loro decide di affiggere un cartello contro Mario Draghi e le banche, un gesto che costringerà la filiale a chiudere tra clienti spaventati e passanti disorientati. Al vaglio della Digos i filmati delle telecamere di videosorveglianza. Stessi disordini, ma di portata più elevata anche a Padova, dove prima dell'arrivo del corteo in piazza Garibaldi un gruppo di esponenti dei centri sociali si è staccato all'altezza di via Matteotti dalla manifestazione e, imbrattando al passaggio le vetrine di diversi negozi, si è diretto verso la stazione. Le forze dell'ordine nel frattempo avevano disposto un cordone di sicurezza per impedire l'accesso ai binari. Le uova sono arrivate anche a Mestre, dove un gruppo di attivisti dei centri sociali rivolti a Marion hanno occupato per oltre un'ora l'ufficio Peni della Cassa di Risparmio in piazza Barche, imbrattandola di vernice rossa, lanciando uova e attaccando striscioni con scritte del tipo: "Dove sono i soldi? Dovete darci il denaro". Ci dissociamo come associazione perché da statuto noi siamo un sindacato e agiamo nella completa legalità, e oltretutto pensiamo che lanciare le uova sia un segnale che però è abbastanza inutile rispetto comunque alla situazione di crisi attuale. Non ci si può fermare semplicemente al mero lanciare uova sulle banche, bisogna fare un'azione di classe come è stata fatta oggi in manifestazione unitaria, studenti più lavoratori, insegnanti, tutti insieme.